Con la sfilata dei musici e degli sbandieratori si è aperta la terza edizione del torneo di calcio dei Sestieri di Lavagna, 90 ragazzi alla conquista del titolo. Nel 70° anniversario della Torta dei Fieschi il torneo torna ai vecchi splendori ed apre le porte dello Stadio Rivoli ai bambini e ragazzi residenti a Lavagna. Anche quest'anno abbiamo cercato di fare la formula delle due categorie, la categoria junior che è quella dei più piccoli dai 2006, 2007 e 2008 e la categoria young dei 2004 e 2005. Praticamente cerchiamo sempre di avere le due situazioni. L'anno scorso c'erano quelli più grandi, quest'anno abbiamo preferito abbassarci leggermente con le leve, fare i più piccoli e cercare di rispettare la territorialità. I figuranti in costume d'epoca hanno intrattenuto il pubblico con le loro esibizioni seguite dai rappresentanti delle squadre capitanate da Gonfaloni dei Sestieri. Arrivati al campo c'è stata una breve presentazione e poi il fischio d'inizio. In una sola settimana verranno disputate 3 partite per sera in orario dalle 19 in poi per la conquista del titolo di campione che attualmente è detenuto dai piccoli del Sestiere di San Salvatore e dai grandi della Moggia. La finale il 25 luglio prossimo. L'organizzazione è del Centro Sportivo Italiano e del Gruppo Storico Sestieri di Lavagna con la collaborazione dell'Istituto Comprensivo di Lavagna. Siamo sempre presenti alle manifestazioni sul territorio, specialmente Lavagna, Chiavari, dove abbiamo la nostra maggior forza. Volevo ringraziare i ragazzi che hanno fatto da allenatori e si sono adoperati per mettere insieme le squadre. Quest'anno c'era la residenza. Grazie al Centro Sportivo Italiano che ha permesso questa manifestazione, il patrocinio del Comune di Lavagna e la Lavagnese che ha permesso l'utilizzo del campo Riboli. Novità anche tra i giovani allenatori, confermato Pietro Romanengo per il Borgo, Francesco Binai per la Moggia, Catello di Somma per Ripamare e Daniele Bertani per San Salvatore. Quest'anno sono entrati nel novero degli allenatori anche Antonio Canizzaro per Cavi e Andrea Pitti per la Scafa.